tante insomma, credono, no? Negli autori, credono nelle nuove avventure e nella passione di chi scrive, e anche negli esordienti, anche nelle stagionate esordienti come me, che dalla prosa solo 2 anni fa insomma si è cimentata con dei versi, ecco. E devo dire, proprio grazie a una piccola libreria indipendente di Sarzana, perché io vengo dalla Liguria, insomma, fu la prima libreria che si accorse di questa mia raccontina di autopsie, di cartoline dell'anima, e coraggiosamente insomma mi diede visibilità, e da lì partì tutto. E quindi sono 2 anni che io viaggio per il nord Italia leggendo qualche mia pillola di vita, e devo dire la cosa che mi emoziona molto è vedere quanto le persone empatizzino, no? E empatizzino in modo diverso, ognuna con una cartolina diversa, appunto. E qualche mese fa, Galeotta, un'altra piccola libreria spezzina, conobbi appunto Luisa, nacque subito un bel feeling, e quindi se vogliamo c'è un fil rouge che ci lega, perché comunque si è parlato sia con Luisa che con Guido di un viaggio, comunque un viaggio nel territorio, un viaggio nella bellezza, un viaggio interiore, e anche il mio comunque nasce come un viaggio interiore. Sicuramente nasce da un'urgenza, la voglia di guardarsi dentro, però poi all'interno di queste 26 pillole di vita il tema poi è l'amore, insomma, sostanzialmente declinato in molte sfumature. Quindi all'interno troviamo l'amore malato, l'amore filiale, l'amore materno, l'amore passionale, l'amore per le proprie radici. E quindi io comincerei proprio per portarvi un po' il sapore della mia terra. Io sono, devo dire, metà Fugassa, metà Cannolo, quindi sono al 50% ligure, al 50% sicula. E però vi leggerei come prima cosa una dedica. A proposito di geografia del cuore, vi leggerei Zena, che è una poesia che ho dedicato, grazie, gentilissimo, mi fa l'assistente. No, quello non è necessario. E, grazie Luisa. E quindi insomma, Genova è stata la mia città d'adozione per più di 20 anni e sicuramente la considero un tatuaggio dell'anima. E quindi Zena. Radiografia di un'allegria. Ah, scusate, questa è un'altra. Questo è il mio manifesto, ma avevo scritto sopra Zena e quindi ve la trovo. Vedi gli occhiali? Devo togliere. Ecco, ci siamo. Zena, baci contro i muri. Zena, vicoli oscuri. Zena, afrori sensuali. Zena, odori carnali. Zena, gravida di tesori, cortili, chiostri, palazzi, sapori, tanti suoi cantori. Chiese battezzate, possedute, mani intrecciate. Zena da scoprire, Zena da desiderare, Zena da centellinare, Zena da recitare. Zena ancora e ancora da esplorare, Zena da amare. E poi, direi sempre perché il mare mi scorre dentro, mi abita, e sicuramente sono figlia del sale, vi leggerei Amore e mare. Se non ti annuso è astinenza. Ecco il tuo odore, familiare, ancestrale, vitale. Allora vibro, mi risveglio, la pelle ride, entro, mi accogli. Capezzoli chiodi, testa fresca, corpo bagnato, grato, beatitudine. Lontano o vicino, da sempre con me, in me. Sfuggente, invitante, inquietante, palpitante, emozionante, presente, amante.
primo, ultimo amplesso, mio, mare, mio. E poi veniamo a, insomma, un ritratto. Io mi vedo un po' così. Io sono onda, ci provo a gestire il microfono da sola, eh? vediamo. Io sono onda, arrivo, travolgo, sparisco, ricopro, abbraccio, accarezzo, avvolgo, distruggo, ritorno. Io sono onda, sono tutto, sono niente, ci sono. Dove sono? Ma ho coperto, abbracciato, accarezzato. Io sono onda e niente più. Di un'emozione, e in questo caso l'emozione mi fu data da un ritrovamento. Ritrovai una foto di me adolescente e mi intenerì. Io scrivo sempre di getto, confesso, a mio rischio e pericolo, perché però li considero dei veri e propri conati, e quindi così come arrivano io li fermo su carta. E questa, rivedendo l'adolescente, la giovanissima Simona, ho pensato di chiamarla Emotion 1. Camicia bianca, quadretti azzurri, polo celeste, biondi sussurri, mani sui fianchi, dita tremanti, mare, more, bottoni, noi, stesse intenzioni, noi, senza opinioni, noi, mille pulsazioni. 1, 2, 3. Corpo indagato, tatuato, imprinting effettuato, contatto, olfatto, tatto, labbra, denti, zero pentimenti, bottoni, more, mare, doccia di sole, abbracci di sale, silenzi chiassosi, sorrisi croccanti, occhi febbricitanti, adolescenti, salute promettenti. E chiuderei con un'ultima, così poi lasciamo spazio al collega che ho così il piacere di conoscere questa sera, quindi ora ci conosceremo, avremo modo. Poi ci conoscerà ancora. Certo, molto piacere. E che vi leggo? Beh, cambiamo registro, perché questo è un ritratto doloroso, un ritratto forse impietoso, ma un ritratto doveroso, sincero. E abbiamo detto che all'interno di Solo poche gocce si parla d'amore in vari modi, e purtroppo esiste anche un amore malato. Questa si chiama Mani di madre.
piccole mani, mani di sarta, segnano carta, tracciano stoffa, disegnano vita, mani di sarta, mani di bimba, donna bambina, bianchi sentieri, mani di madre, madre piccina, madre che c'è, madre alla ricerca di sé, madre perché, occhi puntini, occhi vicini, occhi meschini, occhi su me, piccola donna, tanto dolore, piccola donna, tanto amore, donna bambina, bimba di donna, caramelle e acqua sono per te, dormi bene, solo con me, donna menata, donna maltrattata, piccola donna calpestata, donna bambina impreparata, mani di madre arrabbiata, mani di madre inadeguata, mani di madre tanto amata, mani di madre tanto disprezzata. Torno bambina, vedo le mani, seguo il disegno, piccole mani, mani di sarta, mani di madre, rossi sentieri sulla mia carne. Grazie a voi per l'ascolto. E ovviamente anche solo poche gocce in vendita qui da Piccoli Labirinti, e grazie Ernesto per l'ospitalità. E ora, e ora, e ora, e ora.